Allora io vi rinnovo, l'invito di venire a sedervi qui davanti perché ci sono un sacco di posti liberi e ci piacerebbe davvero ancora vedervi più vicini, però detto questo adesso vogliamo fare una dedica e la vogliamo fare proprio a voi, vogliamo fare una dedica in particolare a tutte le donne che sono presenti qui questa sera in piazza. E questo perché abbiamo un brano che parla d'amore ma non dell'amore qualsiasi, si parla dell'amore per la bellezza femminile e non la bellezza qualsiasi ma quella vera, quella autentica e quella sarda, sa belleza singolare. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.